No, no, schiava! Vieni con lo spogliatoio! No, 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 ve la capite? Vieni, vieni con lo spogliatoio! No, venite con lo spogliatoio! Ha salvato! Vieni, vieni! Ma vedi questo spogliatoio? Diventerà tutta acqua! Vieni, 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 vieni! Vieni, vieni! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Diglielo in Puglietta, ora si raffredda, povero. Gioca tu! E c'ho freddo, c'ho freddo, c'ho freddo. Questa è da influenza. E già soffredda, ma che cacchia me ne frega, da domani mi può venire qualsiasi cosa. Ah, no, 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 no. Non c'è questa! Non c'è questa! Non c'è questa! Non c'è questa! Ecco lì, Virginia, se fa trattare la voce a voi oggi. Ma non è ancora finita Non pensare di essere Guarda io in queste cose la piglio con gioia la secchiata Perché se è per questa vittoria Sai che con Federico facevamo le scommesse Chi perdeva faceva la dolce vestita Eccomi Ci sono Mi sacrifico Hai detto che si sacrifica Allora Federico sarebbe felice Sono assolutamente felice Della secchiata per la vittoria della Fed Cup Mi sento la mamma della Fed Cup Federico sarebbe stato con un secchio insieme alle ragazze A tirarle alla sua mamma Per cui grazie Che scorretta che non sei altro Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Nuda, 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 nuda Grazie a tutti C'ha visto che ruolo che ho? Avete visto il ruolo che ho io in questa squadra?